Stop, stop! Non mi seguire, Shrek ho paura! Guarda, guarda che occhi che ha! E io vado dall'altra parte. Shrek, stai calmo, Shrek, stai calmo, Shrek, stai calmo. Che poi tra l'altro questo è uno dei pochi boss di Dark Souls che non puoi buttare sotto. Ho detto di no. Sono morto. No! Le mie palle! Allora, io ho stramoddato questo gioco e ora voglio vedere con voi che cosa succede. Sekiro, meglio fuori che dentro edition. Ah ah! Benvenuti su Sekiro! Oh mio Dio, ma è pieno di Uganda Knuckles! Ma è bellissimo! Finalmente il gaming! Tra l'altro, allora, io posso solo correre, neanche. Posso abbassarmi, perfetto. Allora, io non so se voi conoscete Sekiro. Io spero di sì, perché è un gioco bellissimo. Devo andare lì sopra a prendere la mia spada. Di qua? Allora... What the fuck is that? Io ho dei forti... Io ho dei fortissimi dubbi! No, un anime girl! Oh, la spadang. Grazie. Ora ho la spada. È ora di fare un po' i gamers. Poi... È il gaming momento! Dov'è Shrek? Ci stiamo arrivando, ci stiamo arrivando. Ma qua non c'era tipo un cattivone. Eccolo là, mannaggia. Ma io ho tipo zero di vita! Sono morto. Gaming, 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 gaming! Fuck, quanto toglie, mannaggia... Paolo! L'ho colpito! Questo qui ha due vite, what the fuck, bro! Madonna, quanto mi toglie! Stupido, stupido L'ho ucciso È arrivato il momento Is that the moment you've been waiting for? Ora dobbiamo solo attraversare questa porta Signori, it's time Che si è messo in bocca, Fra? Oh no No Parla anche giapponese, quindi è accurato Vabbè, andiamo avanti Tanto dobbiamo andare per questa strada Let's go, gamers Oh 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 Guardate un po' chi c'è Chi minchia è? È Big Smoke What the fuck? Credo di doverlo affrontare Oh mio Dio Mo' ti esce il ferro E infatti ho paura di questo Allora Big Smoke Ti meno? Ti meno in faccia? Madonna Aia Non ho ancora le mosse Per evitare certi attacchi Eh vabbè Io Oh mi ha tolto il braccio Da Non puoi più sparare adesso CJ mi dispiace Mi ha distrutto Sì lo so lo so lo so Ma è scriptata Guardate che fico Rainbow Teoricamente Io dovrei avere anche un'altra mod Che mi permette di fare Non lo so Ok C'è Shrek C'è dannazione C'è Shrek lì What the fuck Shrek Io non volevo attaccarti Ma mi hanno costretto Guarda che gambe lunghe che hai Stupido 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 Oh mio dio Io morirò Credo che morirò Guarda quanto Quanto vita che ha Io vorrei Almeno fare un livello Prima no Beccati Questa Valedizione Oh no Oh no Oh no Sono stato Shrek Ma Shrek non sa che io Ho il potere Della resurrezione Shrek Per favore Ok Grazie a Dio Mi ha tirato una zampata Stop stop Non mi seguire Shrek Ho paura Guarda guarda che occhi che ha E io vado dall'altra parte Shrek stai calmo Shrek stai calmo Shrek stai calmo Che poi tra l'altro Questo è uno dei pochi boss Di Dark Souls Che non puoi buttare sotto Ho detto di no Sono morto No Le mie palle Madonna ci sto riuscendo Sto facendo il gaming Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta E' incredibile che sei Il più potente di prima Praticamente Beccati questo gamer Nel film non aveva paura del fuoco È vero Ma qua Oh no Oh no Oh fuck Ce la posso fare Joseph the fucking gamer Signore e signori Shrek È stato ucciso What the fuck Sapete come si dice in questi casi Io c'ero Shrek is love Shrek is shrekt Oh no Oh no Era di qua Oh mi sa che era di qua Ehm Oh mio No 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 Eh no no Dove minchia è What the fuck Allora innanzitutto il mio collo È decisamente Siamo riusciti Ad evadere Il trenino Thomas Ora What the fuck Possiamo farcela Let's go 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 Mi ha menato No dovevo andare più veloce in questa parte Forse non mi dovevo fermare a vedere il trenino Thomas che sanguinava Oh che succede? Ah sono morto più volte quindi c'è la cazzin Il problema è che c'è tipo CJ Gaming Ok ragazzi puzza di piedi Let's go Let's go Let's go Ok abbiamo fatto il gaming È arrivata Trenitalia È arrivato il treno Raù Yeah Ce l'ho fatta È morto il trenino Thomas We did it Let's go È arrivato il momento del primo boss ragazzi Finalmente Non ci posso credere È una dannatissima mucca di Minecraft S'è andata sulla mucca Guardalo come va veloce Come faccio Come faccio Possiamo farlo facile lui Lui è facile Lui è facile Ve lo giuro è facile È facile È facile È facile Attaccami tu e la tua mucca di Minecraft Non mi do Aia Braa quanto cazzo non la fai male Sono morto? Dai non mi puoi fare questo Su Oh mi carica Mi carica Mi carica Mi carica Ah let's go Let's go Let's go gaming Let's go Dai ma perché non muori Guarda quanto gli manca Pecca di questo Che sembri mio nonno Sono io il vero gamer Ce la possiamo fare ragazzi Veramente ce la possiamo fare Questa mi fa male Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Prima botta boys Prima botta Mucca di Minecraft Pecca di questo Questa si è Minecraft hardcore ragazzi Scusate ragazzi Io credo di aver dimenticato una cosa a scuola Se mi lasciate andarla a prendere Guardi io faccio subito eh Fantastico Davvero fantastico Arrivederci Davvero davvero Veramente gentili Ottimo Buonasera ragazzi Ma qua c'era il boss Non me lo aspettavo Stupido toro Stupido Io ti paro Non me ne frega niente Stupido toro Donna quanto mi ha tolto Non è andata bene Le castagnole dove si prendono Dove si prendono le castagnole Che erano quelle che mi servivano Shut up Apele tutta maiuscola Non sono un imbezel Sì il problema è che Lui è enorme E io non vedo dove attacca Non gli tolgo manco niente Però una sola vita Gli devo togliere Quindi forse ce la posso fare E colpito Ok ok Hit and run Hit and run Hit and run Hit and run Oh mio dio il trenino Thomas Non è mai stato così furioso Cosa sta facendo? Levati Grazie Oh è vero Oh è vero ma io ho la vita secondaria Del Gesù Cristo Stupido Stupido trenino Thomas Stupido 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 Non so dove lo sto colpendo Ma credo che stia funzionando Trenino Thomas Is fucking gone Credo che sia il momento Di affrontare il vero nemico Ovvero lo stato italiano È arrivato il momento del boss Lo vedete lì? Oh Gesù Siamo arrivati È il momento Guarda Che piedoni È arrivato il momento Di fare Big Smoke Contro CJ Ce la faremo? No non ce la faremo Attaccami di nuovo Forse sì Perché non prende danni Alla postura Dannazione Ok Ce la possiamo fare Big Smoke è molto forte Questa è una battaglia Per per i gangster Devo togliergli almeno una vita Ti prego Almeno una vita Te la devo togliere Almeno una vita Te la devo togliere Ma stai zitto Attacco il Big Smoker Nice Ok Dio santo Tutte le volte Tutte le volte Cura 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 Potere di Shrek Ma devo andare full Shrek Ce l'ho fatta Prima vita Ando basciata Pugge di cero Stupido Lui ce n'è anche due E poi c'è un'altra fase Big Smoke hai rotto le palle Ammazza che mazza Fuuuck Va bene Ok Ho fatto il gaming stasera Ho fatto il gaming Siete soddisfatti? Ho fatto il gaming Loisteremo togliertill Sapristi Habito Non No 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 Lo ñ e No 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 Grazie a tutti.